Amici sportivi appassionati di calcio, benvenuti al Camp Nou, un saluto da Fabio Caressa e Beppe Bergoli. Il Barcellona dà il via all'incontro. Palla fuori, rimessa laterale, Ivra, Scholes, Stylian Petrov, Kidira, Ciavi, riesce a stare in piedi e c'è l'intervento dell'arbitro. L'arbitro non ha dubbi, ha munizione. Qui vediamo tutta la sua rabbia per l'occasione mancata. Borriello, e lo ferma, palla libera. Può andare via da solo. Riesce a togliergli la palla e l'arbitro fischia un fallo. Palla al compagno. Posizione buona per un cross. Chiudono il proseguo dell'azione, non riesce ad andare via, la palla è uscita. Calcio ad angolo per il Barcellona. Simunic. Stylian Petrov. Caparbiamente il difensore conquista il pallone. Ivra, Simunic. Il Kunnaguero. Cross intercettato da Pujol. Rimessa con le mani, può nascerne qualcosa di pericoloso. Stylian Petrov. Benzema. Azione interrotta, palla al difensore. Spazzata classica. Ciavi. E perde la palla. Il Kunnaguero. Maicon. Tenta di contrastarlo con una scivolata. Rize. Va via. Rimessa laterale da buona posizione. Ivra. Ciavi. Benzema. Bosingua. Song. Ciavi. Stylian Petrov. Benzema. Sviluppano il gioco. Viene dato vantaggio, c'è spazio per un cross. Ciavi. Respinge un difensore. E il Kunnaguero. Simunic. Bosingua. Supera il marcatore. Benzema. Manovra corale alla ricerca di spazi. Palla fuori, poteva fare meglio forse. Sì, ha tirato troppo in fretta forse. E viene ammonito. Maicon. Maicon. Borriello Scholes Stilian Petrov Salta il difensore Riesce a superare il marcatore Bella uscita del portiere che fa su la palla Dias Borriello Ivra Bell'intervento ma non controlla la palla Calcio di punizione Gioco di passaggi Ivra Rimessa da fondo assegnata al Barcellona Perdono palla Benzema Palla fermata dalla difesa Ivra Azione fermata dal difensore Possono costruire qualcosa di buono da questa rimessa Stilian Petrov Benzema Sembra in condizioni di restare in campo Per un attimo avevo temuto il peggio Fabio L'avversario gli ha messo pressione e non è riuscito a tenerla in campo Palla che esce rimessa laterale Il Barcellona spera di ottenere una vittoria oggi anche se non sarà semplice Scholes Il Kunnaguero Effetto al traversone Chiusura efficace Interrompe l'azione avversaria Contrasta in scivolata E il difensore esce vincitore dal contrasto Pedro Chavi Maicon Borriello Traversone intercettato Pedro Appoggia di prima Song Stilian Petrov Il difensore capisce tutto e intercetta il passaggio Si ripartirà con un calcio di punizione Ha battuto subito Palla già in gioco Scholes Supera il difensore Ottimo il tackle sull'avversario Adesso può provare a far partire i suoi compagni Chavi Riese Prova ad andare da solo Palla che esce Maicon Dias Borriello Perde il controllo della palla Riese Va via Chavi Simonic Song Stilian Petrov Bozingua Raggiunge il compagno Stilian Petrov Song Così l'arbitro assegna un calcio di punizione per il Barcellona Bozingua Bozingua Puggiol Riese Pedro Vediamo se la mette in mezzo Benzema E dentro in rete Gol La piazzata con precisione assoluta Con la palla può fare davvero tutto quello che vuole E il Barcellona conduce la gara Borriello Pedro Benzema Dias Grande intervento in chiusura Pedro Dias Il cunnaguero Mertesacker Scholes Triangolo Chiedira Ivra Recupera palla con questo intervento Si dirige verso la porta Che gol Splendida rete Due gol per lui oggi A giudicare da come sta giocando Potrebbero arrivarne degli altri Un bellissimo tiro Rasoterra Angolato Scholes E il cunnaguero Brutto fallo Ciavi Ciavi Pedro Si fa palla in gioco Si fa palla in gioco Ibra Croce in mezzo E si salva di pugno Si salva di pugno Prova il cross E la mette fuori Che gol sbagliato Grande intervento Butta la palla fuori da campo Bosingua Benzema Ciavi Attenzione solo Respinge il primo tiro Grandi riflessi del portiere Posizione buona per il traversone Scende bene il tempo Hanno una buona occasione con questa rimessa Punizione per il Barcellona Prova Il tiro centro in pieno il difensore Ci aspetta un corner Borriello Completa il passaggio Splendida parata in tuffo per il portiere Stilian Petrov Stilian Petrov Ciavi Cordoba Borriello Vince il contrasto e ruba palla Benzema Stilian Petrov Song Song Buon possesso di palla alla ricerca di Varchi Vediamo il tiro Palo È buona però E l'arbitro manda tutti negli spogliatori Che giocatore magnifico L'arbitro fischia l'inizio della ripresa Che dia Borriello Dias E si sparanza dell'avversario Stilian Petrov Rimessa da buona posizione Devono cercare di sfruttarla Vediamo cosa deciderà l'arbitro Ed è cartellino giallo Deve stare attento adesso È un giocatore troppo importante per la sua squadra Allunga il compagno Blocca l'avanzata avversaria Il Kunnaguero Ivra E sarà rimessa laterale Maicon Borriello Non si è fatto superare il difensore Palla sua La palla termina fuori Rimessa del portiere Haytinga Chedira Diaz Scholes Benzema Stilian Petrov Ha spazio davanti a sé Lo ferma sul Fubello Ed è fallo laterale a favore del Barcellona Stilian Petrov Il Kunnaguero Benzema Trova il compagno Trova il compagno Mantengono il possesso di palla con questa serie di passaggi Stilian Petrov Riesce a fermare l'azione Concesso un calcio di punizione Battono subito Cercano la sorpresa Borriello Il Kunnaguero Supera l'avversario Insuperabile Qui Conquista il pallone L'arbitro Assegna un calcio di punizione Maicon Palla sul fondo Buona l'idea Un po' meno la realizzazione Pallonetto che arriva a destinazione Cordoba Scholes Haitinga Aspettiamo la decisione dell'arbitro Brutta entrata Viene giustamente ammonito Sì Decisione giusta dell'arbitro in questo caso Palla respinta da un difensore Palla persa E il pallone Barca la linea Autogol E si è trattato chiaramente di un autoreto Il portiere non se lo aspettava proprio Fabio E' un autogol davvero strano Che dira Scholes Maicon Buono il cross Chiude bene Fa sua la palla E il Kunnaguero Provano una disposizione tattica Improntata all'attacco A questo punto però Beppe Ci vorrebbe un miracolo Sì E' un'impresa disperata Fabio Benzema E sfuma l'azione Xavi Stilian Petrov Song Mertesacker Scholes Appoggia al compagno Traversone Ottimo interrompere la giocata degli avversari Gli toglie la palla dei piedi E gli avversari riconquistano la palla Rize Va via Stilian Petrov Pedro Ivra Conclusione affrettata E il portiere para senza fatica Perdono il pallone Song Pedro Bosingua Song Stilian Petrov Benzema E l'arbitro fischia una punizione E non aspetta La punizione è già battuta Che dira Borriello L'arbitro ferma il gioco Si ripartirà con una punizione La stanchezza sta per affiorare Questo cambio serve a dare nuova verba alla squadra Tira di testa Sicurissimo il portiere che va alla presa Scholes Scelgono un modulo più offensivo Borriello Attenzione cross in aria Dovrebbero sfruttare meglio i cross dalle fasce L'arbitro fischia e falla Attenzione Era già ammonito Il suo nome era già finito sul taccuino dell'arbitro Quindi questa sostituzione è perfettamente logica Pedro Ciavi Rise Prova ad accelerare Intervento che viene giudicato irregolare Ha dovuto farlo uscire prima che fosse espulso Il giocatore non è contento ma era nervoso E rischiava davvero il cartellino rosso L'allenatore doveva fare qualcosa Scholes E il cunnaguero Borriello L'ha messa in aria Bel cross ma il portiere non si fa sorprendere Per un compagno di testa Song Perdo nel possesso Borriello Si continua a avere il vantaggio Giusto così Borriello Parte il traversone Con la testa Di prima Occasione in vista Passaggio riuscito Cross dal fondo Intercetta il pallone Tutto da rifare E perdono il possesso Palla intercettata Ciavi Farfan Riesce a trovare lo spazio buono Attenta Tiro respinto ma la palla è ancora in gioco Fallo laterale per il Barcellona Riese Controlla in aria Palla nuovamente in out Fallo Punizione a favore del Barcellona Ciavi Pallone che rotola nelle mani del portiere Palla persa Stilian Petrov Benzema Farfan Resiste a contrasto e mantiene la palla Song E l'arbitro concede un calcio di punizione Un cambio in questo momento Deve dare la carica alla squadra Per poter portare a casa la vittoria Tossa del numero 14 Del Pio Che parata con la punta delle dita Il tiro è stato intercettato E perde la palla Farfan Sviluppano il gioco Si fa spazio Ha spazio Attenzione la palla è lì Palla che carambola fuori Chidira Martin Petrov Borriello Palla in aria Palla fuori Sarà il portiere a rimettere il gioco Il Barcellona conserva un ampio margine di vantaggio Cordoba Ancora 4 minuti da giocare Palla al compagno Accrossato Ci sarà una rimessa del portiere Chidira Benzema Entra in contrasto Hanson Serve compagno Borriello Resiste al contrasto Supera il difensore Attenzione Palla ancora tra i suoi piedi Si muove Si organizzano per essere più coperti Palla che scivola a fondo campo La vittoria è sempre più vicina Non bisogna però demordere Ecco perché è in arrivo una sostituzione Sono i miei piedi Per l'inizio Ciavi Pujol Farfan Simunic Borriello Borriello Martin Petrov Hanson Spazio in avanti Ed è 3 a 0 Dunque il risultato finale L'arbitro fischia la fine di una partita Che ha visto una sola squadra in campo Si hanno dominato dall'inizio alla fine Il risultato non è mai stato in pericolo Hanno dato una lezione di campo